Salve a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo video Oggi giocheremo, faremo vedere come schifiare un altro gioco di nuove console Di console di nuova che è in azione Rendendolo con grafica merdosa, tipo peggio della Playstation 1 Il gioco in questione di cui stiamo parlando Sì, non lo vedete perché vedete solo le scritte ma non vedete il background È Daylight Ve lo stiamo schifiando come non l'ha mai fatto nessuno Quindi per questo è l'ingraziato Mettete il mi piace solo per questo Che purtroppo è che ce l'avete fare, siamo nei morti di fame, non lo abbiamo Nei soldi per comprare Nei soldi per comprare la scheda d'acquisizione Nei soldi per avere un pc decente che riesca a caricare un gioco Quindi se volete aver fatto una colletta, vi lascio il numero di gioco Che tristezza Viva la sincerità Ragazzi, viva la sincerità Prendiamo tutto a ridere, scherziamo e ridiamo su tutto Se me lo stiate chiedendo, sì, stiamo registrando nello stesso giorno in cui abbiamo fatto Strander Deep Cioè quello di sopravvivenza Cazzo di ne frega Ok, dopo che stai facendo un caricamento di circa 7,25 Minchia, sta caricando un zombie Ok, per continuare Possiamo iniziare Ok, ogni tanto funzionerà un rallentatore Non fateci caso Purtroppo siamo così Siamo morti di fame Il numero c'è il peggio nella descrizione Un spettacolo incredibile Un enorme zombie Confio come un pallone Che esplosso Tutte fotte Giochiamo senza texture Noi siamo troppo propria per la testa Salentati nel rifugio Dove c'è un progetto Ebbah Scusate, non lo dovevo Senti cazzo Boh No, questo è vero No, ma guardate che c'è ragione Allora che fa Allora, andiamo in avanti Già, usciamo Ma anche se sta funzionando bene rispetto al solito Potrei figurarvi cos'era prima Vabbè, per farlo vedere Anche perché non è un mare tutto Esatto, per farvi vedere il gioco Non lo prendete troppo sul serio Ah, il gioco E lo sappiamo Lo sappiamo, fa schifo Ce ne sono qua Purtroppo nessuno ci vieta di fare Guardate, guardate, guardate Guarda l'intelligenza di un zombie Vengo Ti prendo Benza No, te lo dico La frega tipo a concerto Quindi la prendevano E la portavano da noi Capito Ti voglio, tipo Se metteva da quello Spuntava uno da qua Noi siamo campioni mondiali di parkour Cioè, tipo Se lo liscevo la prima di merda della vita Apriamo le casse Eltre a monti Un cellulare L'iphone 8 Troppi Per il calcio più bello che si scappa Cioè, ora, che mi sa che non mi uccide me la suca Come diceva un mio amico Adesso, pinnolone, è bellissimo quanto riesce a mozzare Dove lo trovare con un'ozono Ragazzi Creiamo caos Mi sa che qualcuno si mi cazza Un po' di si gara Questa la rendi Cazzo Che c'è? Quelli che si arrampicano Sali, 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 sali C'è solo più di uno Buttalo giù Guardali un po' Porca puttana Allora scappo Scappo e li butti giù Ma sta salendo? Sì, è qua Ciao Ma che prendi a porta a casa? Ma ma come fa? Ed è ancora arrivo Ma come fa? Dai, vai, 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 vai Aspetto Goal! Mi chiede, scoppiata la testa Grazie, cati da 60 Da 60 Ho fatto Da 15 metri di testa Sai che morì il bello Ma sputato Ma che cazzo ti ha tirato una mina? Un po' Oh, questa è Oh Cazzo ricorso Scappa Tipo lo split Diret for bed Scappa Cazzo Aspetta Aspetta La mia specialità Campioni del mondo Fuori campo Campioni del mondo Fuori campo Campioni Fuori campo Fuori campo Fuori campo Ma che? Abba Compa Voglio fare Voglio fare Un bordello Perché? Ma perché Il bordello E ti esibitano Tu Cazzo Uno Lo spiego Infara Infara E' morto E' morto E' morto E' morto No Porca miseria Ma perché Vuoi che Vuoi? Perché Non l'ho mai Non l'ho mai vista Morire E non fa niente Perché Adel terrestri Che E' dietro Tutto Lei Che Anche il razzismo adesso ci metti Mi sai che sei no? Ma che? Ah, tu mi presti due secondi Ma cos'hai che a te è animato? Guardi, mi stai dicampando, mi stai dicampando No, come stai? Ha lui il drocchi Ha lui il drocchi Caraca, è capicollato No, è morto Ce lo ricorderemo per sempre Intanto Tu mi stai sul cazzo Allora Sta tutto a voi Se a voi vi sta bene questa qualità E come funziona Fateci sapere nei commenti E noi siamo disposti ad iniziare una serie Anche se è così di merda Comunque è un gioco che merita molto simile a Big Island Però secondo me è più bello Compà sale il palo Sale il palo Ma Tarzan 2 è la vendetta Non l'ho mai saputo, ho scoperto una cosa Se avete possibilità di un pixie decente non come il nostro O di un Xbox One o di una PlayStation 4 Prendetelo assolutamente perché il gioco merita Ma che ci fai qui solo? Mi chiedo Mi chiedo al volo Diferente Alla idea di inizia con la maledità zombie ora Quindi stacchiamo qui in questo momento tagliamo su questa No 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 Stacchiamo E proviamo la maledità che diventeremo noi uno zombie Quindi ci metteremo nei panni degli zombie e vedremo come sarà Allora eccoci qui di nuovo Nuovamente sul menu questa volta vedete il background Gioca come uno zombie Per la prima volta Per la prima volta nella vita Ma che figo è sto zombie Con le cose che Ok nuova partita Entra nell'inquadratura Porca puttana Ah io sono Nuova partita Insegnatamente per la prima volta nella vita di un gioco di zombie No non è vero Saremo nei panni di uno zombie Ci sono altri zombie Ci sono altri giochi di zombie dove preferire lo zombie Anche da fondare Si va bene Ma sarà d'attesa come un zombie Allora online non lo posso Allora ancora Mi sa che lo zombie ve lo dimediate e ve lo cerchete su un altro canale YouTube Facciamo schifo ve lo dico io Levate l'iscrizione e le seguite Aspetta non possiamo giocare Poi c'è tutto vuoto ci siamo solo noi Benvenuto in questo tutorial Procedi fino al segnale luminoso Ma in te non mi sciudono così fottuto Forse qua il segnale luminoso Oddio che figlio Da fin porno Rocco Che cosa hai È un bomber Ma cos'è una gara Ho capito male qualcuno È una figata Dai Come fa a non piacere questo gioco Ma non l'hanno detto Ma non è figata Dai Come fanno Prendilo con l'aliena Prendilo con l'aliena Lo vedi tipo Che figo Oh ti sta ammazzando Su Ti sei fatto ammazzare Adesso che tu vai a mangiare Lo vuoi picchiare Prendilo con l'aliena Prendilo con l'aliena Prendilo con l'aliena Quella ben venta Te lo sei magnato Quelli che picchiano gli zombie Non piccate i miei fratelli Fio di puttana Oh Oh Stamattia Stamattia Non farsi di ammazzare No Tutti mi mi sono Ok col fio di puttana Ci sta ammazzando Sono tutti gemeni Col fio di puttana Ci sta ammazzando Per questo episodio È tutto Allora Se volete Che iniziamo il gioco E ve lo facciamo Una serie Facendo le missioni Eccetera Magari c'è la grafica Magari c'è la sorpresa Dite si Ce l'ho fatta sapere giù Nei commenti E noi lo iniziamo Senza per alcun problema Anzi a noi ci farebbe Piacere Perché ve lo facciamo vedere Noi come al solito Chiediamo scusa Per la qualità Purtroppo E anche Ma è solito D'assenza Che abbiamo avuto Esatto Ma ci rimettiamo al lavoro Se vi dobbiamo poter vedere Cos'è Se il video vi è piaciuto Su questa bellissima scena Lasciate un mi piace Iscrivetevi al canale E alla pagina facebook Il link lo date giù Nella descrizione Lasciate un commento Per dirci se volete Che lo facciamo E quindi Da Salvo Michele È tutto Noi ci vediamo Al prossimo video Ciao Ah però bene Funziona bene Vero Si è sistemato Quello che avevo fatto Si si Anche L'antipacopale Vabbè Ciao Va bene Si lo so Dove Ciao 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 Mi ha mai dato Quello che ti dà Lo bello Perché stai Luminando Un po' Del tempo Ciao